Catania Summerfest 2024 Arte, cultura, musica Da luglio ad ottobre, 160 eventi unici nelle location più suggestive di Catania Gli eventi della settimana Dal 18 al 22 settembre, Etna Book Festival internazionale del libro Palazzo della cultura dalle ore 10 Dal 20 al 22 settembre, Meet-off Catania Fest La Sicilia dei miti Galleria d'arte moderna GAM, ore 21 Catania Summerfest 2024 Eventi organizzati dall'assessorato alla cultura e dal comune di Catania Radio ufficiale, radio studio centrale